Michelangelo Ciao Teresa Mi piace La prima volta che ho visto Teresa Cioè mi sembrava di stare in un altro mondo Non avevo mai visto una ragazza così bella Onestamente cominciavo ad avere già le caffalle nello stomaco Dove amare meglio E non esiste l'aria se non ti respiro E non c'è più nient'altro da cercare in giro E ho il desiderio, l'impressione ormai Non è la ragazza c'è una vita Per me è stata la prima volta Non avevo mai fatto l'amore con nessuno Ed è stata una delle emozioni più grandi della mia vita E tornassi indietro lo rifarei Ho aspettato tanto rispetto alle mie coetane in realtà Ma perché volevo arrivasse qualcuno di speciale Quando mi è venuto a prendere a scuola Stavo parlando con una mia compagna Di un'interrogazione che avremmo dovuto fare a breve Ma non ho capito più niente E sono corsa da lui E non esiste scelta per i miei pensieri E non esiste voglia che tu non averi E non esiste errore che non sia rimpianto E non esiste il mondo quando siamo accanto E il momento tutto sembrato Con una espina nel cuore La siente E l'olio di me ha corretto tutta la vita Solo io e te Ed è sempre così C'è ben poco da dire E il silenzio che poi Ci si impara a capire Ed è stato così Che ho perduto Ma che vuoi? Ma che vuoi? Ti lascio guardare Ma fammi stare quella Mi ha morto tutti mezz'anno a mezz'occa Ma perché non ti fai cazzo tu? Voglio tenere una lacrima Ma che vuoi? Ma che vuoi? Ti lascio guardare Tu Fate entrare l'amore, il miracolo è qui, un miracolo sì. Fate entrare l'amore. Fate entrare l'amore. Fate entrare l'amore. Fate entrare l'amore.